Giovanni Faloci si conferma campione italiano nel lancio del disco ai campionati italiani che si sono svolti a Molfetta. L'atleta Tifernate, in forza delle fiamme gialle ma cresciuto sportivamente nel team della Libertas, città di Castello, conquista il gradino più alto del podio con la misura di 59,81 m davanti a Enrico Saccomanno, atletica Malignani-Libertas con 56,21 m e Carmelo Alessandro Musci delle fiamme gialle con 56,19 m. Grande prova per l'olimpionico di Città di Castello che mette in mostra ancora una volta le sue innate qualità tecniche. Un plauso a tutto lo staff Libertas, in particolar modo al tecnico Lorenzo Campanelli, allenatore di Faloci, che con la vittoria di Discobolo festeggia il suo trentesimo titolo italiano come tecnico. Ancora un grandissimo risultato dunque per l'atletica Libertas di Città di Castello.